pedalando tutto in qualche modo per riuscire ad arrivare più in là. Manca poco al traguardo, manca un ultimo sforzo, poi domani chissà, chissà. E intanto gira e va, intanto gira, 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 e chi ci fermerà? Signore e signori, buonasera, ci troviamo a Fiano, nel comune di Pescaglia, al ristorante Valentino, dove tra poco verrà presentata la 7ª edizione di Ricordando Marco Pantani. Mario Nannini della Nannini Auto è stato sempre accanto agli organizzatori del pedale Lucchese Poli per questa manifestazione che ormai è in simbiosi con la tua azienda. Sempre presenti, ormai quest'anno è la 7ª edizione, io prima parlavo col Poli, pensavo fosse l'8ª, ma insomma tanto il tempo passa veloce lo stesso e comunque siamo sempre ogni anno contentissimi di questa partnership con Poli che ci dà l'opportunità ovviamente di far conoscere la nostra azienda e nel contempo comunque di collaborare con Poli per far sì che la manifestazione riesca sempre nel modo migliore. Finora mi sembra che tutti gli anni siano stati positivi, anche perché il tempo ha sempre dato una buona mano, nonostante il periodo a rischio. E comunque niente, con Poli, con Walter Nieri, che ormai ci conosciamo da anni, e noi siamo ben felici ogni anno, finché io spero che duri il più lungo possibile questa manifestazione, di essere sempre presenti a dare una mano agli organizzatori. Anche quest'anno ormai la partenza e il ritrovo dei corridori sarà presso la tua azienda, quindi anche quello è un modo di essere vicino agli organizzatori. Sì, come dicevo prima, oltre a essere chiaramente un'ottima immagine per la nostra azienda, siamo più che onorati di poter tutti gli anni dare questo apporto come punto di riferimento per la partenza, per le punzonature e le iscrizioni a questa gara che ormai è una tradizione annuale dove penso che in pochi vorrebbero mancare. Carlo Coronato, lo storico presidente del pedale Lucchese Poli, si parla di oltre 30 anni di presidenza. Allora, si chiude la stagione con Lucca in bicicletta, si riapre con Ricordando Marco Pantani. Diciamo che il ciclismo a Lucca, per quanto riguarda gli amatori, ha questi 2 appuntamenti fissi ormai. Sì, infatti la Lucca in bicicletta ormai è stata la classica che ha dato via al ciclismo amatoriale a Lucca, no? E ora invece questo ricordo di Marco Pantani sta andando ogni anno sempre meglio, quindi c'è questo entusiasmo dovuto a questo atleta che purtroppo ha lasciato la vita troppo da giovane e che il ricordo è fondamentale per i valori morali che lui portava dietro. Abbiamo parlato della sua presidenza, 30 anni di presidenza, ecco, in tanti anni sempre vicino a Pierluigi Poli, credo che è stato un binomio il vostro ormai inscindibile per quello che riguarda la vita della società del pedale Lucchese Poli. Sì, in effetti ormai ci sono vari fiori all'occhiello, no? della nostra attività amatoriale. Ricordiamo 3-4 volte alla tomba di Coppi, la Gran Fondo, ricordiamo soprattutto la Gran Fondo Lucca-Roma, che è stato veramente dove ho partecipato anch'io, non come presidente ma come pedalatore e quindi abbiamo appunto dei ricordi stupendi nel nostro album delle foto, anche dei ricordi. Comunque per questa nuova edizione di Ricordando Marco Pantani credo siano i presupposti anche questa volta per ottenere un ottimo successo dal punto di vista organizzativo e ci auguriamo anche dei partecipanti. Sì, dal punto di vista organizzativo bisogna ringraziare anche tutti quelli che sono qui stasera in questa cena, che ognuno ha il suo ruolo e lo fa con quel volontariato puro di cuore, insomma. E quindi di sicuro il successo sarà assicurato come gli altri anni. Alla presentazione di Ricordando Marco Pantani non poteva certo mancare il presidente del comitato provinciale Gianfranco Battaglia.
Allora, un nuovo impegno per il pedale Lucchese Poli e un inizio di stagione qui in provincia di Lucca. Anche quest'anno la stagione in Toscana comincia a Lucca. Sì, ma ormai poi insomma, sta diventando una classica, no? Siamo alla 7ª edizione, si ricorda un grande campione, insomma sempre più sta prendendo consistenza la gara come partecipanti e mi sembra che nel campo cicloamatoriale, insomma, noi come federazione non è che facciamo grandi gare, ma le gare che facciamo sono tutte mirate, hanno uno scopo, un significato, e questo, ecco, come ho avuto tempo di dire nel passato, è stata una geniale idea di Poli Pierluigi, che ha ricordato questo grande campione. È stato questi mi sembra 2 o 3 anni, si è modificato un po' il percorso, no? L'arrivo prima era San Giusto ai Brancoli, ora è qui a Fiano. Mi sembra che sia più indovinata questa soluzione, via del percorso, e ecco, come ho avuto occasione di dire qui mentre 2 parole a tutti gli amici, cioè questa gara è l'inizio della stagione, ma mi preme ricordare, cioè, insieme al pedale Poli, un po' tutto è la grossa fortuna che abbiamo su Lucca di avere un gruppo eccezionale, un gruppo di volontari eccezionale che non sono più in tenera età, ma hanno capelli bianchi come me, qualcuno più giovane, qualcuno più anziano anche di me, però tutti con l'entusiasmo, la voglia di un ragazzino, di quando ci sono le manifestazioni, sia ci sia pioggia, acqua, vento, sempre disponibili, e questo è la vera forza del ciclismo, che indubbiamente purtroppo oggi manca a tanti giovani. Ricordando Marco Pantani, inizia la stagione 2011, le prospettive mi sembra che siano più o meno quelle del 2010, quindi una stagione buona per il ciclismo lucchese. Sì, no, io penso che più o meno, poi quest'anno, sai, insomma, quest'anno si culmina, insomma, la stagione a novembre con il campionato europeo, insomma, no? Un grosso evento che indubbiamente soltanto questo evento, insomma, no? A Lucca, ma non soltanto nel ciclismo, ma in nessun'altra disciplina sportiva da 30 anni a questa parte c'è stato un campionato europeo, insomma, no? Anche perché non ci sono le attrezzature sportive, le palestre per poter fare queste manifestazioni. Detto questo, il problema di quest'anno, più o meno noi abbiamo le stesse gare, anche se tuttora c'è da fare i calendari, no? Perché i calendari nel giro di 10 giorni dovrebbero essere fatti tutti. Più o meno abbiamo le stesse gare, vediamo le gare che ci toccano nella categoria allievi ed esordienti, no? Perché sappiamo benissimo che quest'anno ci sono delle modifiche nel calendario, non ci sono più 3 gare ma ce ne sono 2, vediamo, io ho un certo numero di richieste, vediamo se possono essere soddisfatti, se non tutte, più o meno il più possibile, ecco. Ed ora con Ernesto Bianchi, direttore di corsa, vogliamo un po' ricordare quelli che sono gli orari, il percorso, i chilometri ricordando Marco Pantani. Gli orari si parte alle 10 a mattina, i chilometri da 80 a 85, perché io i chilometri precisi non li dico mai, 83-84 chilometri, via, diciamo, per fare le cose precise. Si parte dalla Suzuki di Nannini a Guamo, si va verso Santa Maria del Giudice, si ritorna dal Nannini, ora dalla concessionaria dalla Suzuki, si va San Leonardo, Ponte Maggiore, si ritorna, 2 giri, poi la terza volta che si passa da San Leonardo si va a Caraia, Porcari, ponte dell'autostrada, e diciamo zone, Marlia, si viene a Pontefreddana, si arriva a Piano dove ci sarà gli ultimi, diciamo, 6-7 km, ma gli ultimi 5 impegnativi.
Quindi diciamo un percorso impegnativo. Ecco, a livello organizzativo qual è il punto più difficile da gestire come direttore di corsa? Il punto più difficile da gestire secondo me è la partenza, dove si fa i 2 giri di Santa Maria del Giudice. Abbiamo una parte iniziale, una strada stretta dove dobbiamo andare i collaboratori avanti perché non vengano macchine contro. Quando poi siamo andati in Marlia, secondo me le difficoltà diminuiscono. E Santa Maria del Giudice sono state strette, bisogna prepararci bene, abbiamo tanti collaboratori e insomma negli anni passati è andata bene. Dopo poi nel finale, quando si apre la strada per Fiano, il fine gara, che io spero che faccia il fine gara, che non so ancora chi fa il fine gara, che si metta nel mezzo della strada, non farci passare nessuno, e quando si arriva, passato il Guercio, che io direttore di corso ho chiamato Valentino e i vigili non mandano più una macchina contromano, secondo me come i 2 anni passati siamo andati alla perfezione. Sono con Pierluigi Poli, che è l'organizzatore di questa manifestazione. Mi sembra che anche quest'anno ci siano i presupposti per una bella edizione di Ricordando Marco Pantani. Sì, la corsa anno dopo anno sta sempre prendendo piede e insomma viene conosciuta sempre di più anche fuori della Toscana, un po' anche per la pubblicità che ci viene fatta dalla Fondazione Onlus con la quale siamo in contatto, con la signora Tonina che tutti gli anni ci scrive, e ha acquisito un certo prestigio, insomma, ed è diventata proprio per questo un primo traguardo importante di inizio stagione, diciamo è un po' una classica di apertura per la categoria, ecco. Quest'anno per la prima volta la gara non si svolge il 14 ma il 13 febbraio, perché è domenica o per qualche altra ragione? No, la nostra intenzione dall'inizio è quella di farla correre sempre il 14 febbraio, però nelle 4-5 edizioni che abbiamo fatto nei giorni feriali siamo trovati con dei problemi di traffico insuperabili e soltanto per miracolo le cose sono andate sempre bene. Allora abbiamo deciso fra tutti, con Ernesto Bianchi, con Mario Nannini, con tutti, insomma, di farla la domenica più vicina al 14, ma proprio per una questione di sicurezza, di incolumità dei corridori. Anche quest'anno abbiamo visto tanti sponsor, mi sembra che ormai siano sponsor storici per questa gara, ormai vicini al pedale Lucchese Poli. Sì, abbiamo gli sponsor ormai tradizionali come Nannini Auto, come Nova Gamma, come Dil Termo, come questo posto dove siamo, il ristorante Valentino, come la Bianchi, che ci supportano tutti gli anni, anche se insomma il nostro è un impegno gravoso, però insomma con l'aiuto di tutti questi sportivi ce la facciamo a superare. L'arrivo qui dal ristorante Valentino credo che sia una scelta ormai quasi obbligata, visto il risultato che la corsa ha ottenuto arrivando qua su. Qui diciamo che è un bel arrivo questo qua su, è un bel arrivo anche dal lato paesaggistico, perché arriva proprio sotto la chiesa e proprio quest'anno chi vedrà la corsa la vedrà con le riprese dal lato, dall'elicottero, vedrà uno spettacolo ancora più bello degli anni passati, perché vedrà veramente il paesaggio e ammirerà l'arrivo proprio in maniera totale, perciò è un arrivo che meglio non si poteva trovare. Quindi l'appuntamento è per il 13 febbraio, diciamo come un ritrovo presso la Nannini Auto e l'arrivo qui a Fiano. Come già negli ultimi anni, chi è venuto qua lo sa, però lo voglio ripetere, l'arrivo qui a Fiano verranno premiati tutte le categorie, i primi corridori di ogni categoria verranno premiati. La partenza è da Nannini Auto, sono 83 km, praticamente tutti pianeggianti, meno gli ultimi 5-6 che sono in salita. Sono con Valentino Donati, titolare qui del ristorante Valentino, che ormai è un arrivo credo imprescindibile per questa Ricordando Marco Pantani. Sì, spero che ancora continui tutti gli anni questa organizzazione che sta facendo proprio una cosa bellissima per questo campione, che ha dato delle soddisfazioni
a tutto il mondo e a tutta l'Italia, e specie a me personalmente, che ero un grande tifoso di Pantani. Dicevo, qui a Fiano, ristorante Valentino ormai è il punto di ritrovo, quando c'è qualche manifestazione, quando c'è qualche attività, si deve per forza finire qui da Valentino. Ma io sono sempre disponibile per tutti, chiunque viene sono sempre pronto a collaborare con tutti e do una mano a tutti quelli di qualunque genere. Quindi diciamo che la vita a Fiano avviene prevalentemente qui dal ristorante Valentino? No, insomma, una buona parte, insomma, si diamo da fare tutto il paese, si cerca di farsi valere dappertutto, ecco. Quindi l'appuntamento qui il 13 febbraio per l'arrivo del Ricordando Marco Pantani? Sì, si guarderà di gente, ce n'è tanta, tutti tifosi, tutta gente che collabora col paese, con tutti. E a questo punto da Fiano, ristorante Valentino è tutto, l'appuntamento è per il 13 febbraio per la 7ª edizione di Ricordando Marco Pantani.